Una sera che aspettavo tutti quanti che arrivavano da me Io non andavo via, ma tutti che arrivavano e spadevano le mani Ma perché tutta questa commedia? E che io vengo da Irola, basta con tutte queste cazzate, via! Io sono ingazzato e non lo prendo più, basta! Irola, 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 Irola!